Il pulitore freni è concepito per eliminare la polvere, i lubrificanti, il grasso e i residui provenienti dalla strada dai comandi della frizione. Prima di tutto posizionate un recipiente sotto la zona di lavoro. In seguito applicate generosamente il prodotto sui dischi della frizione. Per aiutarvi ad eliminare lo sporco più tenace strofinate con una spazzola. La soluzione comincia a dissolvere lo sporco e la potente vaporizzazione del prodotto aiuta ad eliminare lo sporco e i residui. Infine asciugate il circuito della frizione con uno straccio o un panno pulito per eliminare i residui. Se usato regolarmente il pulitore freni e eliminerà lo slittamento della frizione dovuto a residui di sporco.